Sangue nelle genzive? Senso, Daino! Oh, voilà! 28 settembre, ore 20 e 07, Raccoon City. Che diavolo è? Do gazzo stato telefono? E mo' arrivo! Fammi prendere! No, no, ma chiudi la porta che serve! Porco! Aia! Certo! Fatta che sembra la musichetta di Terminator! Fuga! Eh, mi dispiazza amico, ma la vedo dura! Come scrive bene lei i nomi non li scrive nessuno! I tentacoli brutti? Eh, beh, però... Complimenti alla mamma, Zil! Vai! Porco zuda! Figa che ho zappato il turbo! Ok... Hai rotti i coglioni però, ah! Fia! Fia! A posto? Ho messo difficoltà estrema, sì, la madonna, non si manca! Lascia la città! Arrivo! Fred! Stai bene? Che cos'era prima? Non ne ho proprio idea! Pare che ce l'abbia con gli unici due stars rimasti in città! Tu e io! Io me la squagno! Guarda Tito! Più tempo passa, più siamo fottuti! Come è potuto succedere, sui preta? Non lo so! Ma i casini non arrivano mai da soli! Molto peggio di Arley! Sigurni? Original Cappuccino? Ehi! Ehi, aspetta! Siamo qui! D'artazione! Già sciancata, cioè io non ho fatto nulla e sta già col Voltaren! Come ha fatto Confezione a propagarsi così? Brand! Stai attento! Di qua! Manti cazzo ce l'ho! Via! Bar Giacomo! La porta è sul retro! Vai! Brand! Non puoi essarci adesso! Dobbiamo andarcene, Brand! Avanti, Jill! Sappiamo come finirà! No! Ti prego! Siamo ancora una squadra! Certo! Allora non mandare tutto a puttane come me! Perdona! No, ho fatto Cassada! Ho fatto Big Cassada! Aspetta! Aiuto! Poi ce la faccio! Con calma è che ho fatto una cazzatona di quelle atomiche che sono volato fuori dalla chat! Brad! Esattamente lui! Questa battuta l'ho fatta anche agli inizi quindi la devo fare qua! Mi dispiace Brad! Eri buono come un pezzo di pane! Andiamo avanti! A te un te serve più! Guardalo che è uguale a quello là! No, non è vero! Il cazzo che strago e sparo! Stronzo! E chiudete dentro, pezzo di merda! Cavuntana! Non si entrava al cinema! Eh, purtroppo... Porco Zuda! Purtroppo questo qua, il remake del 3, l'hanno fatto proprio quando stavano facendo il remake 2 E l'hanno fatto... Un altro studio, buongiorno sempre! L'hanno fatto un altro studio che hanno completamente... Fatto quel cazzo che volevano! Hanno completamente cambiato tutto! Quindi... Molte cose mancano... Molte cose mancano... No! Eh sì, purtroppo anche tantissimi enigmi di qua di Lali hanno tolti tutti! Complimenti Zila ancora una volta... Complimenti Zila ancora una volta... Non si entrava al cinema! Eh, salta su un attimo! Eh, salta su un attimo! Pizzabuton! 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 Alla prossima. Tronzo! Ehi, tranquilla. Ci sono qua io. Chi sei? Cosa stai? Sono Carlos. Ti porto via da qui. Coraggio! Andiamo in un posto sicuro. Borello, però il Nemesis è lasciato là. Sono tutti tranquilli? Ce ne torniamo? Al cazzo che ci frega! Salve! Buongiorno! No! Palla madonna! No, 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 no! Lui là! Aiuto! Sento l'aria che mi corre dietro. Vado. No! Se sei in pericolo, trattieni il fiato. Apnea! No! Sì! Oh, comunque mi faceva cagare addosso oggi apnea, eh! Quando partiva proprio... Ah, cazzo! La canzone dell'anno. E niente, siamo nella merda. Se ci guardano male... Ecco, a posto. Amici, è stato bello. Coglioni! E come cazzo faccio mo? Ah, momento. Di maldello. Una bella erba verde. Eh, oh! Putta via! Come nuova. Anche voi usate... Esatto. Via! Madonna! Aia! Nerto! Aio! No! Oh, questo qua si ha una voglia di menarmi, ma... No! Entra pure qua! Merda! Godo! Che mi ziccano addosso. Sì, ma c'hanno proprio voglia, eh! Oh, state malallarga. E non solo nell'animo. Abbiamo sto merda di coso che voglio andare alla metro io. Ok. Godo! Godo! Tano! Ehi! No, te no, però... Mi piglia! Cazzo potevo entrare? Eh, vabbè. No, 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 no! Rivederci. Buongiorno. Pezzo di me, no! No, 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 no! No, no! Certo, è questo qua! Ah, ma era lui! E non va bene su ora, first try, su tutti. Sì, sì, guarda, faccio vedere. Ah, bastardo! Spappolato! Spapp... Un attimo, un attimo! Porca miseria! Parata perfetta! Giustamente, stanco io qua a farle perdere. Tembo! Entra! No! Sai che faccio prima? Ricominciare il gioco. Faccio prima ricominciare il gioco, saltare tutto e ti faccio vedere Carlos. Ah, vaffanculo pure a quello. Sì, sì, alla grande! Eh... Pezzo di merda! No, ho sbagliato il tasto. Dunque, io che non so la... la cosa non l'ho capita. Ma cazzo è andato? Nooo! Eh, giustamente non viene elettrificato quel figlio di puttana qua. Grazie. Ah, ma ce l'ho la bomba! Nooo! Dai che è qui dietro l'angolo! Mamma mia che culo! Nooo!